Un boato, poi quello che sembra un terremoto dalla stanza del 12° piano dell'Hotel Fenicia in zona Porto a Beirut. Tutto trema, si spaccano i vetri, la potenza delle due esplosioni successive fa sbalzare i corpi di Eleonora Carrai, padovana 29enne, e di suo marito libanese dall'altra parte della stanza. Tutto è devastazione, come raccontano le immagini dal sito di Repubblica. Abbiamo cercato gattonando per la stanza sui vetri, sulle macerie, il nostro cane che si è salvato. L'ho preso e siamo corsi giù veramente per le scale, dove ho incontrato la disperazione più totale. C'erano schizzi di sangue sulle pareti, persone ferite. Alla fine il personale dell'hotel ci ha gridato in modo da farci capire la strada da seguire. Abbiamo preso un'uscita secondaria e siamo riusciti ad andare in strada. Io ero convinta che un aereo avesse colpito l'hotel, perché lo scenario mi ricordava quello dei video delle Torri Gemelle che ho visto. In realtà poi sono uscita in strada e ho visto che tutti gli hotel, tutti i palazzi e tutti i negozi vicini avevano fatto la stessa fine. Cioè erano esplosi, non c'era più niente, era la devastazione più totale. Salvi e con lievi ferite sono scappati in una città a pochi chilometri da Beirut e sperano di riuscire a tornare in Italia domani. Intanto, mentre prosegue l'emergenza nella capitale del Libano, ci si interroga sulle cause che hanno portato a tanta devastazione.